Son of a Beach! Sole sulla spiaggia! Son of a Beach! Sole sulla spiaggia! Ciao, Tony! Il weekend com'è andato? Una rottura di coglioni. Niente amici, niente famiglie. Nessuno a cui rendere conto. Vent'anni? Non sei cambiato, Tony? Tu vorresti ritrovare tua figlia, giusto? E hai bisogno di me. Tiene dei corsi di ballo a Parigi. Ciao, sono tuo padre. Me ne sono andato vent'anni fa. Non so nemmeno chi sei. Iscriviti al suo corso di ballo. Non ho la testa per la rumba. La rumba non si balla con la testa. Il ballo è la sua passione. Le fai vedere che ti piace. Due, così avete una cosa in comune. Così. E lei si chiama? Kevin. Kevin Sardin. Come il cantante. E lei, signora? Lara Fabian. Ok. Non si balla con gli stivali. Per mia figlia sono un coglione. Che cosa sono? Per il tip-tap. Se le levi. Cin, sei, set! Voglio che tu sia il mio partner ai campionati mondiali. Le devi dire chi sei. Per ridicolo, non so ballare. Imparerai. Tutto si impara. Balliamo perché ne abbiamo bisogno. Solo tu. Con me. Ho fatto io questo. E un po' anche io.